Buongiorno a tutti da Bruno Pepi, oggi vi parlo delle critiche alla Chiesa Cattolica. Esse comprendono osservazioni e giudizi critici sul modus operandi della Chiesa Cattolica nel corso dei secoli. Nel passato le critiche filosofiche e teologiche erano prevalenti. A partire dal XVIII secolo, con l'avvento dell'Illuminismo, l'attenzione si spostò per lo più sul piano storico, politico e culturale, oltre che filosofico. A queste critiche risponde l'apologetica, ossia il pensiero di teologi e scrittori di varie epoche che si propongono di difendere la dottrina e l'autorità della Chiesa Cattolica. La Chiesa Cattolica, nel corso della sua lunga storia, è stata talvolta oggetto di critiche riguardo a varie credenze e pratiche. All'interno della Chiesa ciò include divergenze di opinione sull'uso del latino nella messa e sul tema del celibato clericale. In passato diverse interpretazioni delle scritture e critiche al lassismo e all'opulenza del clero hanno contribuito a separazioni come lo scisma con la Chiesa ortodossa orientale e la riforma protestante. La Chiesa Cattolica è stata anche criticata per i suoi sforzi attivi per influenzare le decisioni politiche, come la promozione delle crociate da parte della Chiesa e il suo coinvolgimento con i vari regimi nazionalisti del XX secolo. Le critiche più recenti si concentrano su presunti scandali all'interno della Chiesa, in particolare sulla presunta corruzione finanziaria e sugli scandali di abusi sessuali della Chiesa Cattolica. Uso del latino articolo principale, messa di Paolo VI dopo le riforme note all'esterno della Chiesa per la messa tridentina, detta per lo più in latino con poche frasi in greco antico ed ebraico. Dal 1970 la messa viene celebrata nella lingua locale del luogo in cui viene celebrata e meno frequentemente la messa in latino. E una minoranza di cattolici romani tuttavia preferisce che la messa sia celebrata in latino e preferisce non utilizzare la messa di Paolo VI. Nel 2007 Papa Benedetto XVI ha allentato alcune restrizioni all'uso della messa in latino con l'obiettivo di sanare la frattura che si era creata tra i sostenitori della messa del Novus Ordo e i sostenitori della messa tridentina. Il motu proprio Summorum Pontificium del 2007, consentendo un più ampio uso della messa tridentina, ha sollevato preoccupazioni nella comunità ebraica riguardo alla liturgia del Venerdì Santo, che conteneva una preghiera per la conversione degli ebrei che si riferiva alla cecità ebraica e prega per loro di essere liberati dalle loro tenebre. L'American Jewish Committente ha sottolineato che ciò solleva implicazioni negative che alcuni nella comunità ebraica e oltre hanno tratto riguardo al motu proprio in risposta a tali lamentele. Papa Benedetto XVI nel 2008 ha sostituito la preghiera nel messale del 1962 con una preghiera di nuova composizione che non fa menzione di cecità o oscurità. L'indizione di guerre sante da parte di papi è stata oggetto di molte critiche, sia per quanto riguarda le crociate in Terra Santa, sia per quanto concerne la lotta ai movimenti eretici come quello cataro. Il cattolico Michael Koren, nel libro Why Catholics Are Right, afferma che è vero che la Chiesa non ha agito sempre nella maniera più opportuna, ma fa anche delle precisazioni. La Terra Santa era sempre stata cristiana, ma fu ad un certo punto, 700 circa, invasa dai musulmani. Le crociate non furono, secondo Koren, dunque una campagna militare di imperialismo o colonialismo. Infatti molte famiglie nobili dell'epoca si ridussero sul lastrico pur di sostenere le spese militari dei loro cavalieri. Le crociate furono una serie di conflitti militari di carattere religioso, oltre sociopolitico, condotti da gran parte dell'Europa cristiana contro minacce esterne ed interne. Le crociate furono combattute contro musulmani, slavi, mongoli, catari, ussiti e nemici politici dei papi. I crociati presero i voti e ricevettero l'indulgenza. Indice dei libri proibiti. L'indice dei libri proibiti, in latino Index Librorum Prohibitorum, era un elenco di pubblicazioni proibite dalla Chiesa Cattolica, istituito nel 1558 dall'istituzione o Sant'Uffizio sotto Papa IV. La Chiesa si era infatti attribuita il diritto di vigilare sulle letture dei fedeli in modo che questi non fossero influenzati da opere letterarie ritenute nocive per la fede e per la morale. Dopo l'invenzione della stampa, il pericolo della crescente diffusione delle idee della Riforma, il problema
tema divenne prioritario, tanto che fino al Settecento la Chiesa cercò di ostacolare la diffusione di quelle idee che si contravano con la dottrina della Chiesa cattolica, in modo da poter prevenire una possibile contaminazione della fede e la presunta corruzione morale derivante dalla conoscenza di idee nuove. Si cercava di proibire la pubblicazione, la diffusione, la lettura di opere a carattere letterario e scientifico giudicate contrarie alla dottrina. Di tale politica furono vittime le opere di eminenti scienziati come Galileo Galileo. All'indice vennero messe anche le opere di filosofi religiosi come Giordano Bruno, Tommaso Campanella e Erasmo da Rotterdam. Nell'indice finirono anche poeti e letterati come Giacomo Leopardi e Ludovico Ariosto e studiosi di diritto come Cesare Beccaria, che vennero così ostacolati e censurati. All'indice non finirono invece i testi della base della propaganda nazista, all'indomani dell'ascesa al potere di Adolf Hitler nel 1934. L'indice durante 4 secoli di attività venne aggiornato almeno 20 volte, l'ultima nel 1948, e fu abolito solamente dopo il Concilio Vaticano II nel 1966 da Papa Paolo VI. L'indice dei libri proibiti si può trovare ora sotto forma di guida bibliografica presso l'Opus Dei. Inquisizione. Nel Medioevo la Chiesa istituì tribunali ecclesiastici per la persecuzione degli eretici, facendo uso di strumenti di tortura e sanzionando pene carcerarie e condanne a morte a persone accusate di apostasia o di stregoneria. La Chiesa cattolica è stata accusata di avere creato il sentimento antisemita, dipingendo attraverso i secoli gli ebrei come gli assassini di Cristo e deicidi. La bolla cum dimis absurdum di Paolo VI 1555 istituì i ghetti all'interno delle città per isolare la popolazione di origine ebraica dai restanti cittadini e per spingerli alla conversione. Abolito temporaneamente durante la prima 1798 e la seconda Repubblica Romana 1849, nei periodi in cui il Papa non poté esercitare il potere temporale su Roma, fu soltanto dopo il 20 settembre 1870, con il ritorno di Roma all'Italia, che fu definitivamente chiuso il ghetto, l'ultimo rimasto in Europa occidentale. Tuttavia, a dispetto dell'emancipazione concessa loro dallo Stato italiano e della loro successiva integrazione, vi furono ebrei di spicco non solo nell'arte o nelle scienze, ma anche in politica, dal ministro delle finanze Sidney Sonnino al sindaco di Roma Ernesto Nathan. La promulgazione delle leggi razziali fasciste del 1938 andò contro tutto un lungo processo iniziato fin dall'unità d'Italia. Nell'occasione, comunque, diversi esponenti di spicco della Chiesa italiana si schierarono a favore della promulgazione delle leggi razziali. Va anche notato, tuttavia, che la matrice antisemita di Gemelli era strettamente religiosa. Non risulta infatti alcuna manifestazione di antisemitismo da parte di Gemelli nel corso della sua attività professionale in seno all'Università Cattolica, nella quale non si riscontrarono episodi di razzismo o di avversione nei confronti di ebrei. Anche la civiltà cattolica si espresse a favore della promulgazione delle leggi. Un colpo non meno vigoroso è stato inflitto agli ebrei dal Consiglio dei Ministri nella tornata del 2 settembre. Nonostante l'antisemitismo prodotto dal regime fascista si fosse diffuso a tutti i livelli della società italiana, anche nel mondo cattolico, il Vaticano cercò di ripudiare con forza questi atteggiamenti nei confronti del popolo ebraico. Gudrun Seiler, giornalista tedesca di Radio Vaticana, in un documentario del National Geographic Channel, Vaticano Segreto, ha raccontato la storia della prima donna assunta dal Vaticano, Hermine Speyer, un'ebrea laica entrata nell'organico del Vaticano nel 1934, quando nel 1943 il governo Badoglio I le abrogò. Padre Pietro Tacchi Venturi scrisse in una lettera al segretario di Stato Luigi Maglione che la legge, secondo i principi e le tradizioni della Chiesa Cattolica, ha bensì disposizioni che vanno abrogate, quelle sui convertiti e sui matrimoni misti, ma ne contiene pure altre meritevoli di conferma. Anche da tali posizioni discende l'accusa mossa alla Chiesa Cattolica e in particolare a Pio XII di aver tenuto una condotta morbida e indulgente o anche permissiva mentre si consumava la tragedia dell'Olocausto, non avendo il pontefice mai biasimato espressamente la condotta della Germania nazista, ideatrice e pianificatrice della nota soluzione finale della questione ebraica. Accuse più pesanti affermano che le gerarchie cattoliche, forti di una lunga tradizione anti-ebraica, cercarono di evitare lo scontro con il Reich,
In particolare l'Episcopato tedesco e la Santa Sede, pur di difendere l'Europa cristiana dal pericolo comunista, contribuirono a fomentare il clima di razzismo antisemita che rese possibile la Shoah. Bene, grazie a tutti per avermi seguito, tante benedizioni e spero che il video vi sia piaciuto e di essere stato abbastanza chiaro e utile soprattutto. Se avete domande e o suggerimenti, scrivetemi anche sulla mia pagina Facebook o di YouTube di Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, oppure su WhatsApp al numero 339 3461 889. Iscrivetevi anche sul mio canale YouTube, mettete like, mi raccomando, mi trovate col mio nome Bruno Pepi o Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, oppure sul nuovo canale dei Salmi o della Bibbia Antico e Nuovo Testamento, dove potrete trovare tutti i video precedenti sia della serie del Vecchio Testamento che del Nuovo Testamento, con i vari personaggi biblici in fase di elaborazione. Arrivederci a tutti da Bruno Pepi, al prossimo video.